Continuano a diminuire i casi Covid in Sicilia, quasi dimezzati, siamo al meno 42%. Nella settimana tra il 15 e il 21 maggio sono stati 273 i casi di contagio da Covid-19, con un sensibile calo rispetto ai 7 giorni precedenti, pari al 43% circa, e un'incidenza di meno 6 nuovi positivi ogni 100.000 abitanti. I dati contenuti nel bollettino settimanale redatto dal DASOE, Dipartimento Attività Finanziarie, dell'Assessorato regionale alla salute. Il tasso dei nuovi positivi, più elevato rispetto alla media regionale, si è registrato nelle province di Trapani, su 11 casi ogni 100.000 abitanti, quindi Palermo con 7 ogni 100.000 abitanti, Enna e Catania con 6. Le fasce di età maggiormente a rischio non sono state quelle degli over 90, 25 su 100.000 abitanti, quindi tra gli 80 e gli 89, con una incidenza di 18 persone ogni 100.000 abitanti, e quindi tra i 70 e i 79 anni. Per quanto riguarda le vaccinazioni, secondo i dati aggiornati al 23 maggio scorso, tra i bambini di età compresa tra i 5 e gli 11 anni, i vaccinati con almeno una dose si sono attestati intorno al 23% del target regionale, mentre sono circa il 20%, con 59.000 casi, quelli che hanno completato il ciclo vaccinale primario. Invece per la fascia di età dei 12 anni i vaccinati con almeno una dose si attestano circa al 91%, mentre quelli che hanno completato il ciclo primario sono dell'89,50%. I vaccinati con dose aggiuntiva, cosiddetti booster, sono stati 2.774.000, pari al 71,22% degli aventi diritto, incluso il target 5 e 11 anni. Sono ancora 1.120.000 i cittadini siciliani che invece non hanno effettuato la terza dose. Quindi dal 13 luglio del 22 sono stati complessivamente somministrati circa 243.000 quarte dosi, di cui 214.000 a soggetti superiori agli anni 60. Le quinte dosi somministrate risultano complessivamente 10.622.